La Sicilia, un'isola che incanta con la sua storia e bellezza. Qui, il sole splende per oltre 300 giorni all'anno, rendendo le sue spiagge un vero paradiso. Ma non è solo mare. L'Etna, il vulcano attivo più alto d'Europa, offre panorami mozzafiato e avventure uniche. La cucina siciliana è un viaggio di sapori. Arancini, cannoli e la famosa caponata sono solo alcune delle delizie da assaporare. E non dimentichiamo i templi di Agrigento e le meraviglie di Palermo, che raccontano storie di un passato ricco e affascinante. La Sicilia è un luogo dove ogni angolo ha una storia da raccontare.